freddo dell'inverno che aveva pelato rami, all'8 di mattina faceva gelar le mani. Furono quei rami secchi a chiamar la mia attenzione. C'erano due merli vecchi in curia alla stagione. A braccetto con mia moglie camminavamo insieme tra i rami senza foglie. A quei merli il freddo non viene. Ma, o che ti devo dire, se mi ci fai pensare, paiono tanto vispi, paiono quasi giocare, non sembran così tristi all'inverno pigolare. Con quei piedini secchi si aggrappan dappertutto, sian giovani o sian vecchi, avranno ghiaccio il becco? Quello col becco nero è più ciccione, l'altro col becco giallo è un po' più secco. In terra han visto sbriciolato il pane, furbetti saltano di stecco in stecco. Tra i freddi fili d'erba vicini saltellando, arrivano sulle briciole di pane fischiettando. Si guardano un po' intorno con quel capino nero, odor di pane in forno, e a loro gli par vero. In men che non si dica, fan ben piazza pulita. Il pane non si perde, riè tutto il prato verde. E poi con un voletto van sopra del muretto. Di lì stanno a guardare chi sotto sta a passare. Chissà se come noi anche loro penseranno fortuna che l'inverno non dura tutto l'anno. O forse a modo loro ci prenderanno in giro guardandosi negli occhi pensando noi gli sciocchi.